la divinità di Gesù Cristo. Quanto è importante la divinità di Gesù Cristo per noi? Prima di rispondere a questa domanda, cercheremo alla luce delle scritture di vedere se Gesù è veramente Dio. In Isaia 44, al versetto 2, è scritto: così parla il Signore, che in lingua originale è Geova. Così parla Geova, che ti ha fatto, che ti ha formato fin dal seno di tua madre. E qua il Signore parla a Giacobbe, a Israele, il suo popolo. Al versetto 6 vediamo che il Signore dice di essere il primo e l'ultimo e che fuori da Lui non c'è Dio. Abbiamo un altro testimone in Isaia 48, versetto 12, che Lui chiama di nuovo Israele, Giacobbe, il suo popolo, e dice: io sono il primo e pure l'ultimo. Una cosa molto sorprendente, fratelli e sorelle, è che quando leggiamo Apocalisse 1 al versetto 17, si vede che Gesù, visto che Giovanni in Apocalisse 1, lui dice di aver visto qualcuno con sembianza umana, simile a un figlio d'uomo, che non è nient'altro che Gesù Cristo. E lui dice al versetto 17: non temere, io sono il primo e l'ultimo, il vivente. Ero morto e sono vivo per secoli dei secoli. Gesù Cristo, fratelli e sorelle, vediamo che ha la stessa caratteristica del Dio dell'Antico Testamento, di cui abbiamo parlato in Isaia 44 e in Isaia 48. Abbiamo un altro versetto in Apocalisse 2, versetto 8, c'è Gesù Cristo che dice all'angelo della chiesa di Smirne: scrivi queste cose, così parla il primo e l'ultimo. Ero morto e sono vivo. Quindi Gesù Cristo ha sempre la caratteristica del Dio dell'Antico Testamento di Isaia 44 e 48. Abbiamo un altro testimone. Quando leggiamo in Apocalisse 22, al versetto 13, vediamo che è scritto: io sono l'alfa e l'omega, il primo e l'ultimo. E per sapere chi sta parlando, leggendo il versetto 16, vediamo che la persona dice: io sono Gesù. Quindi la stessa caratteristica del Dio dell'Antico Testamento. Abbiamo altri testimoni. Quando leggiamo in Apocalisse 21, dal versetto 5 al versetto 6, vediamo che c'è qualcuno seduto sul trono. E quella persona seduta sul trono non è nient'altro che Dio, il Creatore. E per avere un'idea più ampia della scena, bisogna leggere Apocalisse 4 e Apocalisse 5. Perché in Apocalisse 4 si vede il trono, Giovanni vede il trono, in mezzo c'è sul trono il Dio creatore, in mezzo al trono l'agnello di Dio, che non è nient'altro che Gesù Cristo, intorno al trono i 24 anziani, di fronte al trono i 7 spiriti e oltre ai 7 spiriti le 4 creature viventi. Quindi in Apocalisse 21 al versetto 5, il versetto 6 precisamente, c'è colui che è seduto sul trono, che è Dio creatore, dice: io sono l'alfa e l'omega. Lui dice di essere l'alfa e l'omega, il primo e l'ultimo. La stessa caratteristica la troviamo sempre in Apocalisse 22 al versetto 13, quando Gesù dice: io sono l'alfa e l'omega, il principio e la fine. La stessa caratteristica di Dio Padre. Quindi da questi versetti, fratelli e sorelle, capiamo che Gesù Cristo non può avere un'altra natura che quella divina, perché Gesù Cristo era 100% uomo e
100% divino. In Giovanni 1, versetto 1, leggiamo: nel principio era la parola era con Dio e la parola era Dio. Nel principio era la parola era con Dio, la parola era Dio. Dicendo la parola era con Dio, questo ci riporta alla precreazione di cui abbiamo parlato nella prima puntata. Quindi la precreazione, Dio è già amore e colui, una delle persone che beneficiava già dell'amore di Dio, era la parola, era Gesù Cristo, oltre allo Spirito Santo. Quindi vediamo che in Giovanni 1, versetto 1, dove è scritto: nel principio era la parola era con Dio, la parola era Dio, D è scritto con la D maiuscola, perché ci sono fratelli in Cristo che hanno cambiato nella loro Bibbia la D da maiuscola a minuscola. È una bestemmia, perché dobbiamo prendere conto del fatto che in Deuteronomio 32, versetto 39, Dio ci dice che non è un Dio che può essere assomigliato oppure messo vicino a un piccolo Dio, quindi una bestemmia. Il Dio che è vicino a Dio, la parola che era vicina a Dio, era Gesù Cristo, visto che al versetto 14 di Giovanni 1 si scrive che la parola si è fatta carne e è abitato per un tempo in mezzo a noi. La promessa era già stata fatta in Matteo 1, quando si dice alla Vergine Maria: tu lo chiamerai Emanuele, che significa Dio con noi. Quindi Gesù Cristo si è fatto uomo, è entrato nella nostra genealogia. Di questo ne abbiamo parlato quando abbiamo parlato della prima genitura di Gesù Cristo. Quindi lui ha scelto di entrare in un'umanità, nella nostra umanità, per poter redimerci, per poter riscattarci, perché lui doveva essere simile a noi, con la stessa carne. Quindi, fratelli e sorelle, perché questa divinità è così importante per noi? Perché se stacchiamo la sua divinità, la divinità di Gesù Cristo, dal piano della salvezza, siamo persi. Perché ricordiamoci, fratelli e sorelle, che in Genesi 3, versetto 15, Dio ci fa la promessa di mettere inimicizia fra noi e il peccato. Quindi solo Dio può mettere inimicizia fra noi e il peccato. E ricordiamoci, anche Paolo lo dice in Galati 4,19, lui dice una cosa sorprendente. Lui dice: fratelli miei, sono ancora in doglie che Cristo sia formato in voi. Quindi Cristo formato in noi, fratelli e sorelle, è la speranza della gloria, come è scritto in Colossesi 1,26. Quindi Cristo in noi. Se Cristo in noi, fratelli e sorelle, non è Dio, visto che è solo Dio che può vincere il peccato, che è solo lo spirito di vita che può vincere il peccato, perché l'uomo da solo non lo può fare, siamo persi. Quindi Cristo in noi, formato in noi, come Paolo lo dice, è la nostra speranza della vincita contro il principe delle tenebre, fratelli e sorelle. Cristo in noi è 100% Dio, per poter darci la vittoria su tutte le nostre debolezze. Fratelli e sorelle, con questa riflessione, come dice Dio, ce lo dice in Isaia 1,18, venite e ragioniamo. Ragioniamo, fratelli e sorelle, perché è in mezzo il piano, è in gioco il piano della nostra salvezza. Che Dio ci benedica e ci dà il suo spirito di poter capire e scoprire tesori nascosti che sono in Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore. Dio Figlio. Amen.